Easy Go Dai, vediamo che sai fare Marcus, non difenderti, hai capito? Non fare niente Dai, che aspetti, colpisci Vuoi essere un uomo? Dimostramelo Smettila Là il problema, sei forse una fighetta Smettila, Leo Basta Troppo paura per reagire, brutta puttanella Oh, giusto, scusa, mi dimenticavo Non sei una persona, sei solo un pottuto Pezzo di plottica Leo, lascia lontare Ti distruggerò e resteremo solo io e mio padre Ti farò pezzi e nessuno Pregherà un cazzo E tu sai perché? Perché non sei niente, hai capito? Niente! Carl, no! No, Carl, no! Gli umani sono macchine fragili Carl, non lasciarmi, ok? Non andartene, ti prego Ricorda, Marcus Non permetterai a nessuno Di dirti chi sei Ok No, no Papà No Ti prego E' tutta colpa tua Non sarebbe successo E' colpa tua L'androide E' stato l'androide Non sarebbe L'androide